ciao buon pomeriggio a tutti è la mia prima diretta quindi non so nemmeno come funziona non so se ci siete non so chi sono io sono a januaria e trasmetto in diretta da forte ventura però sono calabrese sono di catanzaro e da quattro anni vivo in questa bellissima isola vorrei prima di tutto ringraziare giuseppe aletti per questa meravigliosa iniziativa la panchina dei versi che in questo momento ci tiene compagnia e poi vorrei ringraziare anche caterina per avermi invitata e niente cercheremo di passare un oretto insieme vi canterò qualche canzone io vedo che arrivate un po alla volta sono molto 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 emozionata tra l'altro sta piovendo e qui non piove quasi mai però sono molto contenta per questa pioggia che ci fa bene cosa dire è un momento sicuramente particolare che nessuno di noi si sarebbe mai aspettato però questo momento ha qualcosa di positivo io vedo qualcosa di positivo in questo momento che potrebbe essere la riscoperta di tante cose lo stare in contatto di più con le persone e avere più tempo per vederci per sentirci trovare quei 55 minuti che di solito è difficile trovare ciao linda ciao debora ciao zaira io vi vedo saluti a tutti e niente vorrei iniziare a togliermi subito da questo imbarazzo cantandovi una canzone grazie ed è vorrei cantarvi whatsapp per iniziare così diciamo a chiedervi come state visto che questa canzone parla di questo non mi chiedo come state a chiedervi come state a chiedervi come state Grazie a tutti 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 Salute a tutti Ciao Marco Grazie a tutti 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 in the Grazie a tutti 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 suonare We hope Grazie a tutti Grazie a tutti E quindi Grazie a tutti a tutti Grazie a tutti con i Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Nel Allora Bevendo Mentre Mentre Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Adesso E alla fine Grazie a tutti Grazie a tutti Io Grazie a tutti Per farmi Io Aspettavo E a tutti Io Io Grazie a tutti Io Io Sento molto Meglio E tu E tu E tu Allora Subito E tu tu E tu E tu E tu E tu E tu E tu tu E tu E tu E tu E tu tu E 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 tu tu E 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 tu